Brava donna di Dio, ma com'hai fatto eh? Ha colpito il lampadario, cioè non ce la faccio io Un altro te lo ripeto, rompi un sacco i coglioni Bravo Marco E' un salto dal nostro campo E' un salto dal nostro campo Bravo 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 Balla Applausi Applausi C'è ripeto Applausi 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 Grazie a tutti. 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 No. Grazie a tutti. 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 Alla. Grazie a tutti. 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 a tutti.